Nel giro c'era Jimmy e Tommy, c'ero io, e poi Anthony Stabile, prendi i carboni, e poi c'era il fratello di Mo Black, Fat Andy, con i suoi scagnozzi, Frankie il siculo, prendi senza naso, e poi c'era Pete il killer, era fratello di Sally Ball, poi c'era Nicky Ice, e Mike Francese, e Jimmy due volte, detto così perché ripeteva sempre le cose due volte.